5, 6, 7, incrocio e 6, lato e e gira, mambo, mambo, mambo 1, 2, 3 vai calcio, indietro via 2 lazo giro, giro calcio ricomincio, bien incrocio si lazo via calcio 2 e 3 e 4 ah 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 si, via 1 dai andotti, sto riprendendo, non sbagliremo si si, concentrazione massima bravo lato e e e e 4 e 5 e 7 e via via ah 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 via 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 1 2 3 11 11 11 11 12 12 13